Mary. Mary, dolce Mary, hai scolpito la tua identità nei cuori di chi ti amava. Hai dispensato conforto a chi ti ha bisbigliato la sua sofferenza. Hai regalato ironia a chi per te nutriva simpatia. Mary, dolce Mary, del fardello dei tuoi mali più profondi difficilmente ne parlavi, ma al cuore di ogni questione tu scendevi con saggezza e senza timore perché la vita la conoscevi bene tu. La stessa vita che mille volte ti ha messa alla prova aspettando un tuo cenno, un tuo cedimento, ma tu mai, mai hai ceduto e sempre hai vinto le tue battaglie con il sorriso convinto di chissà con chi ha a che fare. Mary, dolce Mary, ti ricorderemo così. Donna saggia, energica, dall'anima poetica e frizzante.